bella raga oggi rimandiamo questa bg rimandiamo tutta che tagliamo le rotte rimandiamo tutta la raga raga vi mettovi su Instagram Francesco Bicchi per ricordare il tuo canale youtube frangami21 la pasta GTA 5 giochi che forse poterlo pure guardate questo canale e mettete mi piace raga commentando per scrivere questo è un progetto che sto facendo tu io non dici raga che dico mi serve il video raga eccomi raga è un progetto Oggi c'è l'antanatara, c'è la mia cacchina bella. La mia cacchina bella, c'è la mia cacchina bella. La mia cacchina bella, c'è la mia cacchina bella. La mia cacchina bella, c'è la mia cacchina bella. La mia cacchina bella, c'è la mia cacchina bella. La mia cacchina bella, c'è la mia cacchina bella. La mia cacchina bella, c'è la mia cacchina bella. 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 C'è il colore e c'è la faccio nera. E ancora non so che colore devo fai bello. Ma questo è di nuovo. Poi, già la cacchina bella, C'è la mia cacchina bella. Se voi sapete un colore bello, che c'è il meccormento, raga, e che metterà lì, ma che colore diventano, che sapendo che colore diventano, la ventola, la gel, questo qua è il mio gelato, il mozzo per sabicchi è tornato bellissimo, però il mozzo è il suo ragionamento, un mishu, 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 un mishu. Adesso è il mio gelato, un po' più. Adesso, la manca si è andata, e comunque poi c'è un barchetto, raga. Grazie a tutti. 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 a tutti.